ragazzi ma c'è un fast ripare qui interessante si c'è un fast ripare quando hai chiuso il coso il microfono ci vediamo dopo a dopo bocca al lupo no ma ha detto un bocca al lupo qualcuno mi dica bocca al lupo no no aspetta in bocca al lupo crepi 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 eccoci oddio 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 non l'avevo messo la prima no ragazzi ragazzi qui si mette malissimo si mette malissimo nella cincla non l'avevo messo la prima calmi calmi attenzione alle bombe fredde ah la vedo dura la vedo dura sapevo che se non mi dite bocca al lupo sono rovinato già mi dite il culo che nessuno mi ha preso si mette malissimo si mette malissimo eccoci eccoci ai i Ehi Calmati eh Calmati che mi ha storto la macchina Gara tutta in salita La macchina ha storto On your left, clear One on the right side, clear, clear, clear Madonna la macchina storta no La macchina storta no Daí, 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 maquinina, dai Dai, daí, maquinina, dai Copriamo sto terreno Tanto siamo Due secondi e quattro dal primo Aia, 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 aia Che primo in qualifica Non è che ha fatto male Daí, daí, maquinina, dai Classico orrore d'arrughi, Francesco Orrore d'arrughi, cazzo Non metti la marcia Ti ho detto che non c'è mai niente di scontato Nelle gare Non metti la marcia Grazie a tutti. One, six, nine, on the left side. Still there. Still there. Clear. One on the right side. Still there. Still there. Still there. Still there. Clear. One, six, nine, on the left side. Still on your left. Via, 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 che quellate se ne vanno. Still there. Still left side. Clear. Come on, come on. Two seconds and three. Come on. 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 Beleza. Come on. 1 minute 48, point 3, 2, 8, attaboy, go get'em, man. Vieni qua, vieni qua, vieni che ti prendo la scia, vieni. Vieni qua, vieni qua, vieni qua. Vieni qua, vieni qua, vieni qua. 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 Vediamo se sbaglia questo, un po' di pressione. Vediamo se c'è la regala, un sorpasso. Vieni qua. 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 Mamma mia che erroraccio che avevo fatto Ho detto ragazzi fatemi in bocca al lupo Dopo sennò vado nei pazzi Sconcentro Se non dico crepi il lupo Non va, non va Vedi? Tutto il rischio E almeno è stato divertente O se è stata però Split 1 A quest'ora Ero ventesimo Filippo hai finito la gara no? Mancano un giro e mezzo Ok Ragazzi mi raccomando se non siete iscritti iscrivetevi al canale Facciamo un sacco di cosette interessanti qua Non se senti lascia Un altro giro, altra corsa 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 Un altro giro